ci mancano le mie parate eh vabbè per niente ma non siete amiche vabbè tanto tu le devi imparare le mie parate guarda figa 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 Sì ma non si vede, è un cazzo per il sole Sì ma non si vede, è un cazzo per il sole Sì ma questa, date, filma questa Mì, è spiderman arrivato, dai Fai sorriso Roby, sorriso Sui cazzo risi Questo è fuori, non lo prendi No era un passaggio Attenzione il capocannoniere, Olivero Stefano Il bomber Yari Roby fa l'umora Ma l'affanculo Oh ok Ok Roby non ha voglia di far l'umora Oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.